mi avvado tanto, medio dos luceros, que cuando los abro, perfecto distingo lo negro del blanco, y en el alto cielo su fondo estrellado, y en las multitudes del hombre que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y días, grillos y canarios, martillos, turbinas, ladridos, chubascos, y la voz tan tierna de mi bien amado. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con él las palabras que pienso y declaro, madre, amigo, hermano y luz alumbrando la ruta del alma del que estoy amando. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la marcha de mis pies cansados, con ellos anduve ciudades y charcos, playas y desiertos, montañas y llanos, y la casa tuya, tu calle y tu patio. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio el corazón que agita su marco, cuando miro el fruto del cerebro humano, cuando miro el bueno tan lejos del malo, cuando miro el fondo de tus ojos claros. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la risa y me ha dado el llanto, así yo distingo dicha de quebranto, los dos materiales que forman mi canto. Buonasera a tutti, inizia la diretta con questa musica in sottofondo meravigliosa. La cantante che si può apprezzare è Mercedes Sosa, è una cantante argentina meravigliosa che ha scritto veramente delle pagine memorabili della musica. E perché ho scelto questa introduzione? Perché è di pochissimi minuti fa, di poche ore fa, la notizia della scomparsa di Diego Armando Maradona, insomma, uno che ha veramente dato del tuo al pallone, ha scritto pagine memorabili della storia del calcio. E io ho avuto la possibilità, la fortuna di vederlo dal vivo in campo proprio quando ha giocato il Napoli contro l'Inter e devo dire veramente di essere stato privilegiato aver visto dal vivo un calciatore di questa caratura. Poi, per carità, le nefandezze sue le conosciamo tutti, però è indiscusso il genio del calcio. E ho voluto omaggiarlo perché comunque la sua, siccome qui si parla di poesia e di musica, ecco, il suo calcio era poesia, non era neanche semplicemente il gioco del calcio. Quindi mi è piaciuto fare questa dedica, sperando di accogliere anche il vostro consenso. Bene, io adesso sfumerei questa meravigliosa musica che, ahimè,
è bellissima, mi dispiace stopparla perché è veramente meravigliosa, però stasera siamo qui per un altro motivo, siamo qui perché c'è il secondo appuntamento di poesie di lingue in pillole e la protagonista è sempre quella di mercoledì scorso e sto parlando della poetessa, scrittrice, presentatrice e fondatrice del ciclico programma poetico Fraseggiando sotto gli astri di Milano, Isabella Teresa Cosca. Io ho scelto sempre tre canzoni e con le sue tre poesie che saranno, ripeto, bilingue, prima in italiano e poi nella sua lingua madre, il polacco. Bene, non perderei tempo perché abbiamo detto mini dirette, sennò diventano dirette infinite e insomma già io invado il web non poco. Quindi insomma direi di partire subito e con Isabella Teresa Cosca. Buonasera carissimi, eccoci di nuovo Corrado, la mia poesia bilingue italo-polacca. Nel piccolo ciclo inventato, ideato, sorpresa, pillole bilingue. Witam Was serdecznie, kochani, na drugim odcinku z cyklu Pigułki dwujęzyczne wraz z Corrado Coccia, jego muzyką, jego wspaniałymi piosenkami i moimi wierszami dwujęzycznymi, polsko-włoskimi. Życzę wszystkim miłego odbioru. Buon ascolto! Nostalgia. Non ha nome. La nostalgia vestita di ricordi, vagante tra le gioie e i timori di ieri, nutrita di bisbilli del Mediterraneo. Amo la malinconia pendente dalle sue labbra, un ritratto prezioso di fuggita infanzia, quell'isola felice nella mia mente, lambita dalle acque del lontano Baltico, così distante, eppur così cara, l'immagine eterna della culla materna. Tęsknota, nie ma imienia, tęsknota ubrana we wspomnienia, zabłąkana wśród radości i wczorajszych lęków, wykarmiona szeptem Morza Śródziemnego. Kocham smutek zawieszony na wargach, cenny portret uciekającego dzieciństwa, szczęśliwą wyspę w mojej głowie, obmywaną przez wody odległego Bałtyku. Tak daleki i drogocenny wieczny obraz matczynej kolebki. Spensi il lume sceso buio dentro casa, sopra storie di poesie, scritte luminose sopra ingiurie e dicerie, scelse di oscurare la mediocrità. Spensi il lume scese buio nei cortili sopra i libri di poesie, sopra le città di porto sempre accese, sui parcheggi e ferrovie. Scelse di oscurare la sinuosità. Scelsi te, solo te, per sentirmi vivo. Grazie a te, solo te, scrissi e fui furtivo. Rovista i tre versi dei poeti, misi in rima solo i miei segreti. Scelsi il chiaro oscuro per sognare una vita a colori. Scelsi tra i colori e disegnai una storia d'amore. Sapessi darti di più, sapessi dare di più.
scale sopra grandi bramosie, cade sopra notti lune o illuminate sopra calde trattorie, scelse di oscurare la fragilità. Io ti amai, poi ti usai come la memoria, grazie a lei, solo a lei, scrissi un'altra storia, nella refurtiva dei poeti, mise rima solo i miei segreti, scelsi il chiaro oscuro per sognare una vita a colori, scelsi tra i colori e disegnai una storia d'amore, non seppi fare di più, non seppi darti di più, scelsi il chiaro oscuro per sognare una vita a colori, scelsi tra i colori e disegnai mari e macchie di sole, sapessi fare di più, sapessi darti di più. Questa era Chiaroscuro, tratta dal mio penultimo disco Chiaroscuro, appunto, tanta fantasia nel scegliere il titolo e poi anche la canzone, insomma, però come dicono quelli che parlano bene ci vuole sempre una track, una title, no? Una track che riprenda il disco, il nome del disco, insomma, quindi non, anch'io ci sono cascato, insomma. Bene, e direi di proseguire con la straordinaria Isabella Teresa Cosca, sempre con due poesie, cioè una, ma una poi è tradotta nella sua lingua madre, il polacco. Isabella. Questa vita così bella, ma senza anima misericordiosa, decollata al dischiudersi del seme, nell'accogliente ventre materno, destinata all'inquieto turbamento tra le rottaie del terrestre traguardo, aggrappata agli aggrovigliati fili pendenti sul burrone del destino. Questa vita così breve e senza anima infallibile, vagabonda come un barbone tra le gioie e pene moderne, drogata dal lucro e dal potere, sbandata sulle curve degli errori, svuotata come un bicchiere di vodka all'ultima sbronza di addio. Questa vita così nostra, ma dagli altri giudicata, tamponata sulle affollate tangenziali nel viaggio verso l'ignoto. To życie jest takie piękne, lecz bez litościwej duszy, poczęte z otwartego ziarna w przytulnym matczynym łonie, skazane na niepokoje na torach ziemskiej podróży, przywiązany do splątanych drutów, wiszących nad przepaścią losu. To życie jest takie krótkie i bez nieomylnej duszy, błąka się jak kloszard między radością a współczesnym bólem. Odurzone zyskiem i siłą dryfuje na zakrętach błędów, opróżnione jak kieliszek wódki po pożegnalnym pijaństwie. To życie jest nasze, ale osądzane przez innych, wykolejone na zatłoczonych obwodnicach, w drodze ku nieznanemu.
Isabella ha parlato della vita in questa poesia, bellissima tra l'altro, l'avevo già ascoltata ma adesso nel risentirla ha fatto un altro effetto, e che mi crediate o meno avevo intenzione di cantare un'altra canzone, ma appunto sentendo queste parole che parlano di questa vita che può essere meravigliosa ma anche dura, mi è venuto in mente di cantare questa canzone sempre tratta dal mio penultimo disco, Chiaroscuro, si intitola Male di vivere, è una canzone che canto molto poco, anche perché insomma per i pochi insomma che non lo sanno, però questa canzone io non l'ho scritta in occasione di quest'uscita, nella stesura dei testi di questo mio disco, ma l'ho scritta 20 anni fa, però le canzoni sono come il maiale, non si butta via niente, per cui sono andata a recuperarla nei cassetti dei ricordi. E ho deciso di metterla in questo disco e anche di ricantarla questa sera. Male di vivere si intitola, perché effettivamente tutti noi abbiamo un malessere con il quale dobbiamo fare i conti. C'è chi ne esce in piedi, c'è chi ne esce a pezzi, però dobbiamo cercare sempre di guardare il bicchiere mezzo pieno. Possa capire quanto brutto il mio avvenire, quanto brutto respirare l'aria viziata di un falso poeta che scrive per farsi ascoltare. Apro il mio oro come notiziario il giorno, sgrano il mio rosario e torno presto alla realtà. Queste lancette mi stanno un po' strette, vorrei rigirarle di là. Passo in fretta le persiane chiuse a notte, forse sono strane rotte per scappare da te. Amo soltanto il richiamo del vento, le insegne appannate dei bar. Questo mio male di vivere, sai, è il ricordo dei giorni che ormai non ci son più. Espongo e mi esprimo e mi spio tra il baccano e il silenzio di un Dio che vorrà un po' stare a ascoltare. Nego i paradisi offerti dal richiamo degli esperti, ho pregato e chiesto ad ogni età di proiettarmi in un mondo diverso, lontano da questa realtà. Riesco a malapena ad arrossire, poi mi trovo ad imbrunire come questa mia città, piena di strade interrotte e mignotte, costrette alla nostra pietà. Cerco quindi un posto più indicato, che non sia un supermercato, neanche l'università, per ricercare me stesso ed il resto del mondo ed il tempo che va. Sai, è il ricordo dei giorni che ormai non ci son più. Io che mi espongo e mi esprimo e mi spio tra il baccano e il silenzio di un Dio che vorrà un po' stare a ascoltare. Questa era una versione fatta veramente come, così come è nata, perché poi nel disco si può apprezzare una batteria, si può apprezzare un basso, una chitarra elettrica, una chitarra acustica, un pianoforte, una tastiera, insomma c'è di tutto e di più. Invece questa è proprio la versione così come è nata, quindi insomma c'è stata questa piccola esclusiva, non me l'aspettavo neanch'io, perché l'ho scelta proprio al momento. Bene, direi di proseguire con Isabella Teresa Cosca. A proposito di me,
dal libro Karma Sutra. Mi è stretta la vita come un cappotto infeltrito dal passare degli anni. Cadono i ricordi dalle tasche vuote, scuciti stracci di fotografie. Ho perso anche l'ultimo bottone che teneva unite le tracce di ieri. È un pozzo profondo, questa mia malinconia che sgorga dal presente. Un tunnel buio senza uscita, intasato da un convoglio, in viaggio senza meta. Piangono gli alberi sulle sponde del lago, ove è rimasto quel poco che c'era. Si son denudati dal caldo fogliame come il seno da ogni carezza. Mi è angusta questa vita come la cella di un'eterna prigione. Omnie z książki Karma Sutra. Zbyt ciasny jest dla mnie życie, jak płaszcz sfilcowany z upływem czasu. Wypadają wspomnienia z pustych kieszeni, rozprute szmaty z fotografii. Zgubiłam nawet ostatni guzik, co trzymał złączone wczorajsze ślady. To przepastna studnia, ta melancholia, co tryska z rzeczywistości. Ciemny tunel bez wyjścia, zablokowany przez pociąg w bezcelowej podróży. Łukają drzewa na brzegach jeziora, w którym została ta resztka, co była. Rozebrane są całe z ciepłego listowia, jak pierś z każdej pieszczoty. Zbyt obskurne jest dla mnie życie, jak cela wiecznego więzienia. Giunsero i suoni dei venti del sud, l'aria annientò la follia. Tutto si perse, il ricordo sbiadì, come un discorso a metà. Tolsi lo sguardo dal quadro che tu dipingesti per me. Giunsero i suoni dei venti del sud, l'arida terra chiamò, dolci profumi di mandorlo in fiore, aspro sapore dei gelsi. Io ti fissavo se stavi con te dietro una vecchia finestra. Brucia il sole a sale, vecchie case, masserie. Stanco il tuo corpo di dipinto in un bianco chiffon. Vento che spira da sud, tra i capelli e i cappelli, e che sprona una prua. E chi diventi da sud, su una terra lasciate a metà. Giunsero i suoni dei venti del sud, la meridiana assegnò. L'ora più calda e il finire coprì quel tuo dolcissimo canto. A
aspro sapore del sale leccai sulla tua spalla scoperta. Stanchi pomeriggi, silenziose ferrovie, notti di aromi e toscani fumati a metà. Vento che spira da sud, tra i capelli e i cappelli, e che sprona una prua. E chi diventi da sud, su una terra promessa e promesse, lasciate a metà. Giunsero i suoni dei venti del sud, l'arida terra chiamò. Io ti fissavo se stavi con te dietro una vecchia finestra. Ringrazio tutti per la presenza e per l'attenzione dedicata a questo piccolo ciclo bilingue. Speriamo di rivederci di nuovo tra una settimana al terzo appuntamento. Dziękuję Wam serdecznie za obecność i całą uwagę zadedykowaną naszemu małemu cyklowi dwujęzycznemu. Mam nadzieję, że spotkamy się znowu online w przyszłą środę. Uściski i spokojnego wieczoru. Baci baci e buona serata. A presto. Io mi accodo ad Isabella Teresa Cosca nel ringraziarvi. Ringrazio ovviamente Isabella, perché senza di lei non ci sarebbe stato questo bellissimo, inaspettato appuntamento del mercoledì. E quindi vi aspettiamo mercoledì prossimo, tanti o poche che siate, io mi auguro sempre tanti, e quindi grazie veramente tante a voi e grazie a Isabella. Ricordo l'appuntamento che ci sarà per quello che mi riguarda sabato alle 20.45, sempre sul mio profilo Facebook, sarà la volta di due poetesse straordinarie, Marinella Brandinari e Loredana Borghetto. Vi ringrazio veramente tanto e a mercoledì. Ciao. Io sono vida che mi avvado tanto, medio dos luceros, che quando lo sabro perfetto distingo lo negro del blanco, y en el alto cielo su fondo estrellado. Y en las multitudes del hombre que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y días, grillos y canarios.